nasce Viva l'Opri. È ancora studente alle magistrali, si occupa sul pianistico di spettacoli teatrali e musicali. Già direttore dei programmi della prima radio libera della Locride, TRL 102, e si è distinto pure come preparatore e ottimizzatore di spettacoli in piazza, in teatro e televisivi, anche nelle vesti presentatore e conduttore. Pur scrivendo in lingua, preferisce esprimersi nel suo dialetto della Locride e ha all'attivo una produzione di oltre 500 poesie distribuite in 10 raccolte. Ha partecipato a vari concorsi culturali dove ha quasi sempre ottenuto ottimi risultati. Ha scritto pure in vernacolo ed in versi una commedia in 3 atti dal titolo Voglio mio marito casaccio e la farsa di carnevale Ciccio Carnalevali, Upileri, I Valli Amata. Carlo Ernesto Panetta. Declamerò non prima però di augurarvi una felice serata, nonostante l'inizio non andava questa impressione, e ringraziare soprattutto Peppe Ambrogio della promo scritta per l'invito che ho ricevuto. È la prima volta che vengo nella mia piazza, perché è anche mia, anche se ritengo che Moschetta sia una contrada, una grande contrada con le contrade, come diceva Pino Rufino, quasi autonoma, non me ne voglia qualche politico che è arrivato in piazza e che è ospite di questa serata. Chi lo pumo? Io ti creio, signori, e t'amo tanto. Capusti tu l'artefice di tutto. Meo sono un poverello e non un santo, perciò così mi spoco non m'abbutto. Ci sono cose al mondo che facisti, che non mi pare che sono tanto chiari. Sarà che sogno paccio, ma un egisti, quella che all'occhio mei è di più amari, esti la prepotenza di certuni, che non guardando un paccio manco a Dia, comandano e si sentono padroni, puro da vita e latte, e così sia. Con mazza come fosse una primera, con roba puro a cui non avvenente, con vidi a luci solo a primavera, per chi ne sciu così, sempre perdente. Con pati cantalloro e sindifutti, i cui non pote manco masticare, con beci come a Cristo andavo giutti, in potenza fame e non ci sul ripari. Però, quando tu chiami e mandi a morti, non saccio come dico, tagli paro, che cancellando tutti i cosi storti, perdoni a tutti, che si pone caro. Ma così mio, mi giudo che mi dico? Una mamma bella, e purilla sgobbava, ma tante cose mi dava moccioni, e faticando meglio tempo passava, sotto comando in un padre padrone. Poi 58, un ovi fravaro, sposai una femmina che era fatta per mia, una mendola dolce, una bocca di cotraro, che ci mangiava e ci dolce sentia. E senza riposi in un solo minuto, vitte dall'anche come 4 figlioli, 3 belle rose e un giglio labruto, come a natura rifaccia se vuoi. Ora che sciro sono tutti casati, e questa fata, sta santa mogliere, non refichi i pane e tutti i nipotati, finiro l'affanni, finire i pensieri. Ma io non saccio, mi sento confuso, volie dormono pari minuti, sotto sto tenero frischi mancoso, e chiudo l'occhio pensando ai nipoti. Mi levo, frattio, pavante, parreto, all'uso d'oglio, non come un po' sporo, si monta il giugno, o giorno di San Pedro, tu sape se dormo, o giorno che moro. Grazie.
grazie. Bravi, il tempo è tiranno, purtroppo all'inizio quella pioggia ci ha fatto ritardare più di mezz'ora nella scaletta, diciamo, del programma. Adesso volevo offrire un contributo, un mio pensiero, dedicare un piccolo pensiero alla mia piccola patria, Moschetta. Da ragazzini più a Moschetta non avevamo, come molte della mia età, spazi o giochi con i quali, dove e con i quali trascorrere il tempo. Avevamo per divertirci un pallone sgonfiato, scarpe mal ridotte da utilizzare per giocare a pallone nel nostro famoso prato. Uno spiazzo in mezzo alla valle con gli ulivi dentro. Alcuni giochi di allora erano upiroci, che era la trottola, la friccia, che era la fionda, la mazza di legno, il birillo, a mucciatella, a nascondino. Poi avevamo pure dei doveri come raccogliere le ulive, o panaro con il paniere, o andare a prendere l'acqua da bere alla fontana con la bombulella, con l'afro di terracotta, e girovagare con gli amici d'infanzia, noatti cotrari, nei luoghi delle contrade. Ho dedicato queste due righe che sono dette col cuore e con nostalgia a Moschetta. Moschetta. E mi ricordo a Chiara, o prato, o schioppe, o palloni, nu pari scarpe vecchi, cinca allevari, spinari e nu palloni. O canalello, corvario, a cetatella, a giocana, sportello, o limbusicco, a friccia, o peroci, o panaro, a bombulella, gli occhi e doviri, po' povero e po' ricco. E Peppi, Melo, Gianni, Nardo e Toto, e Cecio, Carlo e Vici. Tutte contrari che canon di Criscimma, tanti restaro, tanti in Dindigimma. Ma quando torno mata a Moschetta, il lato bivio fino a Madonnina, inchianando do casino o da piazzetta e respirando di che staria fina, mi sento come l'occhio un taggiarretta e come una giornata marzolina. Ubertoso, storico colle, sei Moschetta, a così te nominavo professori, e lo dico casi giù in una collinetta, tu sei una parte mia, gioie e dolori. Grazie. Ricominciamo adesso il giro della seconda parte di poesia, pregando a tutti noi, insomma anche a me stesso, di essere brevi per poter poi degustare le nostre specialità. Invito Enzo Cordia a declamare la sua seconda poesia. Grazie. Una poesia scritta 40 anni fa circa. Un meccanico, un bel mestiere, vero? Un po' di silenzio non guasterebbe, sapete? Grazie. No, è un appello alla piazza. Bravo. Perché se continuate così scriveremo delle poesie su Moschetta non tanto piacevoli, non vi mettete con i poeti. Un meccanico, oh che mestiere bello, ci vuole amore e ci vuole passione, ci vuole intelligenza e cervello, se no non dura mai soddisfazioni. Non è facile come può sembrare, quando c'è uno guasto un tuo motore, che tu non guarda e tira a dovenare se dopo sbaglia su dolori cori. Un meccanico bravo e intelligente, appena sente un rumore strano, un guasto vu indovina tempo niente, e medicina appuntamento a mano. C'è Mastro Peppe la vicina mia, chi meccanico è bravo veramente. Mu vanto tanto, però non vorria, non ci basta quanto vantano i clienti. Tutt'uno dirgli parra e parra bene,
e nominata assai la sua bravura. Un giorno la gente il cane vaglia bene e Peppe le contenta con premura. E sta garbato, e sta assai gentile, luna consigli, è veramente umano. Però, ca clientela femminile che voliti, dava un'altra mano. Ora hanno fatto, lo voglio contare, non saggio se è vero o menzionai. A Busole vi usassi giudicare, così mi scanso di tutte le guai. No giorno, fora, per caso ne scia. Con una femmina stavano parlando. Mastro, guardate sta macchina vorria, non mi funziona. A voi mi raccomando. Che fastidio veduna, disse Peppi. Mastro, mi cugli quando su per strada. Se no, a te vestiti mai, mi detti. Io sempre buona, fu una cannonata. E mi votai e ci dare un'occhiata per movio che macchina andava via. Ed era buona, ma buona carrozzata, che nata la stessa in giro non andava via. Peppi non mi dia loro mente mano, poi disse, tra siti inta per favori, una buona controllata moncedamo voglio per muove sento il suo calore. A misa a moto, a vice cardigliari, a vice un rivo o massimo di giri, quando era carta a cominciare a sbrodare, o mastro sa guardava con piacere. Longa una mano e noi azzeccava un tano posto che non vi saccio dire. Tutto il puso, fuori lo tirao, prima lo durao e poi si mise a ridire. E chi arrediti? Che trovati strano? Che ceste che non vai, mi diciti? E Mastro Peppi, carmo e chiano chiano, signora mia che chiacca che naviti. Ecco perché signora Vigoglia, perché sta chiacca non ci vuole imbullata, se resta aperta ve vai in caloria e ve vai cogliendo strada a strada. Ora ve mento mano alla testata, vi imbullo sta chiacca con doviri, per mo non avrò ve cogliamata, ma sempre cogli, tornate a venire. E la guarnizione della testata, che cosa avete capito? Una buona serata. Invito adesso Domenico Fabiano a recitare la sua seconda poesia. Allora, vi vedo che erano un poco freddi. Parlavano poco questi quattro poeti, cercavamo di vedere qualche cosa di piccante in modo di vedere sbagliati. Ho marcato il Bovalino. No giorno gli ho marcato il Bovalino, cosa che non fece dopo di tanto. Volevamo accattare una giacca o un giubbino, che era ottobre e ho freddo gli arrivando. Tesi a mezzo a quelli bancarelli, un diventano robe e biancheria. Mattia, tanti vecchi e giovanelli, femmine rande dell'età mia. Ognuno gli affogliendo, contrattava per certe cose che volevamo catta. E la vicino, uno pisciaro, gridava, è vivo vivo, guardate come salta. E camminava in mezzo a chi la gente, pare ad avere una fermicolaria. Battia tanti amici e parenti, che già girando in cerchia una curria. A un certo punto, in una bancarella, a mezzo a veste longhe e moccatura, vitto un giubbotto di finta pelle, che era per me la giusta misura. Mi avvicinai per muso domando, ma prima mia c'era una signora, che con patrone stacia mongoliando, che mi tassava così con l'occhio di fuori. Dai un maccatto sta vesta e le mutanti, quanto volete amico venditori? Se me la liri a vesta e lo stesso le mutanti, che sono racamate tutte a fiori. O pare mai come siete caro l'ultimo prezzo che mi stai uiendo. Se voi volete per mondo accordiamo 5 mutanti e a vesta 7 ve lamento. Amico bello malo va portati, volete mi imbrogliate proprio a mia? È vero che i mutanti mi calati, ma mi inchianate a vesta e cucchi dia. Forse pensate per mi approfittati in amara femminella come a mia? Ma se sta testa, certo non cangiati, con mia tu non moglie, cangiatia. Signora, che volete mi vi dico, e che sta andaio e non posso cangiare. Volia ve lo giuro, va contento, eppure la vesta me la posso calare. Ma chi sta? È roba buona, che pensate? È fatta di fustagno e misturino. Poi se pensiamo che lo cammucciate, a merda che sta fatto e poi ne inchino. Il Luca Muccio, voi non lo provate, pure se mi calaste i mutanti, non c'è sto prezzo per me voi cattati, un degni se faccio culo a tanti e tanti.
e tenetelo gli occhi a non mostrare fino a che puzza come lo salato. Rifrescatillo quando scende a mare, ma pensa che è davvero un peccato. Pensa a Dio, brutto scostumato, fatti strafuttere e levati davanti. Dai un marito bello riposato e non mi servono manco le putanti. Grazie. Bravo Mimmo. Il invito adesso Gianni Favasuli a recitare la sua seconda poesia. Grazie. Lo suo regino ce ne siano le fatti, compà. Quando mi incontri sull'attente, cacciuti di aeo sogno importante, terrose così voglio, queste denti. Ci rispondi un elefante a Lucaino, sulle gargiglie tu mi pare buono, non ti spagno, bene mi vicino, così tu ballo, apremo un sogno. Ogni malazzo non capisco ancora, caeo di Dio non dai un paura, solo se tu tentazzi andate fora, com'altro mi pare una verme dura. Basta ti faccio un uso lo sgambetto, ti getto come sciacca l'anca all'aria, ti ballo sopra panza per dispetto, le cose io ti sgranciano un bonario. Cinchianaro, in erbe d'elefanti, sentendo sto sputtò irreverente, e con la progna che indavi davanti, pum, la botta ci gettava il lufetente, che resta un terra tutto sgrafazzato, senza ciù buce manchi grida, aiuto! È un elefante ormai. Tutto braiato, rediva Buddha Musso a forma imputo. Sta poesia è scritta per le genti che oggi fanno i politicanti, vendono solo fumo, attrunenti, rubano la devozione pure santi. Sta poesia è scritta per le genti che oggi fanno, che oggi scrusciano come un uccivacanti. Spaccone, boriose, prepotenti, i nani che si credono giganti. Grazie. Bravo Gianni. Adesso procediamo con un po' di fretta e abbiamo il nostro quarto brano musicale. Allora, nel prossimo brano, naturalmente è inutile ripeterlo, uso antico, tradizioni, parleremo della mietitura del grano, però ci soffermeremo su un particolare. Oggi le fonti energetiche sono cambiate, perché da questa canzone capirete che all'epoca il carburante, quello che permetteva la mietitura del grano, non era il gasolio, la benzina o altro, ma il vino. Dove si incomodi, rimane, portalo via di mirare.
meccanico, vi chiedo solo di avere un po' di pazienza ancora e chiamo sulla pedana a recitare la sua seconda poesia, Franco Raetano. I vicini è una satira scritta in linea generale per i vicini, quindi mentre io la declamo, se avete obblighi con i vostri vicini potete approfittare e dedicargliela, ovviamente mentalmente. I vicini: fuoco un danno mu le sbampa un ciabrusche pinnolara, danno fuoco un talapanza della ruga sua carcara, brutti, lordi, imbelenati, una lingua bibliocuta, chi mondanno scupettati non c'è stacco e ben mistuta, si ricogliono ammurrati come l'api a cupiglioni tra gli spicoli di strati ed attaccano buttoni. Usa visto con mare, gata e cola sbirgognata, a piscare un tuo ospedale con un medico abbrazzata e chi latta per le russe a figlia di un scarparo, ci cattero le russe mo chi zite la d'assaro. Era cosa per me facile usare purca cu fornaro, muova giro senza baci per mi trovano riparo. Avete visto a tetina con la faccia di scupino, della via sembra regina, ma s'antende pu spazzino. Tagliano vestite con le forfici affilate, ed ogni anima d'ognora, sia d'inverno che d'estate, ce lo stampano a misura. Tutti i giorni sti proclami, figli mamma bersagliati, li mangiassero i cani, ma quando vi stancati? O galline spinnacchiate, lingue longhe in fino metro, prima in cielo mu guardate, mu sputate, guardatevi dal retro. Franco, invito Totò Mediati a recitare la sua seconda poesia. Spensolata, mi seguo notte e giorno i passatoi, una bacchetta magica da fata, vogliamo del regalo tante cose, giornate d'oro, chimichini luci, notte d'argento, per mettere posi, gli alpi chiari chiari, tutti luce, vogliamo del regalo monti e mari, grandezze che non trovano valori, tutto chi tu che mai si può dare e chi tu che desidera il tuo cuore, tutto che ti regalo e volia, ma c'è tuo cuore che ti do un figlio e posso dedicare la vita mia e poi ti posso dare ci consiglio, cammina sempre zitto avanti a Dio e parla quando sai che tu che dici, pratica solo buona compagnia e non pensare che sono tutti amici che ti accompagnino negli occhi o inclinato testa dei valori. I veri amici sono sempre pochi e non bisogno se scaldagli un cuore, non ricorrere mai può dire o sordi, e se la vita sente che vaganti, scavatamenti, scegli di ricordi che di più belli per me vai avanti, e non puoi dire mai differenza tra cui è ricco e come da venenti, misura l'uomo
sempre la coscienza dell'onestà, dei buoni sentimenti. Non rinfacciare mai chi tu che doni e non accettare mai chi tu che resta. Non essere mai servo, ma padrone, ragiona sempre solo che tua testa. Voglia ti regalo tante gioie, ma tu vuoi solo mi dipigli. Basta che credi sempre nei sogni tuoi e prima ti ricordi i miei consigli. Grazie. Invito il sesto poeta, Antonio Zurzolo, a recitare la sua seconda poesia. Già che siamo, diciamo, quelli che mi hanno preceduto sono andati un po', diciamo, sul rosso, ma anch'io sul blu. O zimmaro dragone, tempo che lo freddo era finito, stava per cominciare la stagione. Che i crapi figliatari dei ciccioni parsero vecchio zimmaro cornuto. Ma guardi, non sembrava chiacchiaroni. Dicia, sogno un re di covaluto, che la mia vita non può mai battuto, che nuscio paro paro scapparrone. Tutti gli zimmarotti da contrata a scivolare un tale pantalone. E si roccaro quasi panannata di ricringi che fece lo dragone. Ma tutto l'anno non figliava una crapa, a fine seppurava. Era Riccione. Grazie Antonio, bravo. Adesso invito Ernesto Panetta a recitare la sua seconda poesia. Zurzolo ha citato i colori di qualche stile poetico. Il suo rosso è come il rosso degli altri, il mio è un pochino verde, per la verità, in un momento in cui dovremmo tutti pensarci. Questa poesia potrebbe essere uno stimolo a pensarci prima quando si va a fare qualcosa nella cabina. Avete capito? L'onorevoli. Quindi è verde, il mio stile è verde. Quando uno si presenta alle elezioni e piglia voti assai, ma vai avanti, vuol dire che fu giusta l'impressione i cui forse mu manda mensa ai santi. E si chiama onorevole il notizio, che è una parola grossa e calibrata, degno di tanto onori senza vizio, chi fa una vita giusta ed apprezzata. Quando este poi settato Parlamento, là andava a fare l'interesse di tutti, e come monaco votato allo convento, non pote dire giù che siete fotti. Però strada facendo, chi l'artaro può portare ad una di colia, vedendo a chi li prima chi robaro, ci venne pure a dire la fantasia, è roba, roba fino a chi lo giorno, che tutti, tutto ne sciogliano allo scoperto, e parlano i giornali di sto scorno, ma dillo, non ci viene lo sconcerto. Allora, dico io, vi sembra giusto che nomi chi stendavi mesti a litto e parlo nel giornale di sto scorno? No, scusate, allora dico io, vi sembra giusto che nomi chi stendavi mesti a litto se a fini si svelava un bel imbusto che Dio solo si sazia lo petitto? Un popolo andavia mandato là, o vidi si poteva cangiare i cosi, o faccio bene da comunità e invece rincarao soltanto ad osi. Ma non mi disti come lo chiamati, onorevole no,
non sta più bene. Chiamatelo bastardo. E nasiati, fatelo spaccapetri, usa mantene. Grazie. Adesso che abbiamo finito la reclamazione delle poesie, ci sarà una breve pausa durante la quale consegneremo un piccolo pensiero ai poeti e al gruppo musicale. Nel frattempo, permettetemi di farvi conoscere un nostro giovane poeta, nato e cresciuto a Moschetta e figlio di un nostro amico d'infanzia. È un poeta che scrive in lingua e ha già pubblicato un libro di poesie, Passione, Fuoco e Luce, edito dalla casa editrice Leonida di Reggio Calabria. Il suo nome è Filippo Viola. Questo è Filippo Viola, questo è il suo libro. Filippo è figlio d'arte. Suo padre Vincenzo, a 16 anni, già scriveva brevi romanzi per il nostro giornalino dell'Azione Cattolica Gioventù in Cammino nei lontani anni 60. A breve ci sarà una presentazione ufficiale del libro, vero Filippo? E sono in corso ancora altre due produzioni. Va bene? Ok. Un applauso a Filippo Viola. Procediamo adesso con la consegna di un piccolo omaggio da parte del Pro Moschetta ai poeti e al gruppo musicale Usantico. La consegna verrà effettuata dai nostri soci. Invito la signora Conriti Maria per consegnare il piccolo premio a Enzo Cordini. Invito il signore Pasqualino Antonio per Domenico Fabiano, per premiare Domenico Fabiano. Romeo Domenico per Gianni Favasuli. Bruno Lessi per Mediati Antonio. Sergio Alia per Zurzo Antonio. Campanella Enzo per Panetta Ernesto. Alessi Giuseppe e Simone Rocco per il gruppo FOL.
Siamo arrivati alla fine della serata, abbiamo recuperato un po' di tempo. Volevo di nuovo ringraziare l'avvocato Capogreco sia per i gazebo che per il vino, l'amministrazione comunale nella persona del viceprefetto e commissario prefettizio Crea per la logistica. Ringrazio appunto ancora il liceo Pitagora per artistico di Siderno Pitagora per le Pinaches, la RAI nella persona del signor Condò che è venuto a diciamo a fare qualche le riprese, qualche cosa insomma per fare qualche articolo, e Promovideo Gerace che sta conducendo la ripresa della serata. Abbiamo cercato nel nostro piccolo di valorizzare la poesia e la musica e fare un po' di cultura in senso lato, che è poi uno degli obiettivi fondanti della nostra associazione. Spero che la serata sia del vostro gradimento e vi ringrazio della vostra presenza. Volevo aggiungere, e chiudo, che chi ha affermato che con la cultura non si mangia ha detto una grossa eresia. Il Pro Moschetta questa sera è in grado di dimostrare il contrario. Grazie ancora della vostra gentile presenza. Accomodatevi presso i nostri gazebo e adesso ci sarà buon appetito, arrivederci, e ci sarà comunque un brano musicale.
Ma a moschetta si balla? Ci proviamo? Naturalmente, come nella tradizione che prima si riferiva a San Martino, adesso è stata estesa, col piacere di tutti, scende vino alla fontana, quindi avvicinatevi, esce vino dalla fontana di Piazza Moschetta. Bravo! Volevo aggiornarvi che martedì alle 11.30 ci sarà una messa in posa nella piazza di Moschetta di una targa in onore di Paolo Orsi, eseguita dal comune di Locri con la targa Orfetta da Pro Moschetta.